Ho smesso di rincorrere fuochi fatui, luccichie abbaglianti che solo stordiscono lo sguardo. Ho guardato il sole e sono rimasta ciecata. Ho frugato nelle tenebre trovando nel fango. Ho sospinto lo sguardo all'orizzonte e ho incontrato il tuo bacio infinito, il paziente amore che tende la mano e lo eleva alle stelle. Grazie a tutti.